eccola innanzi a lui la lunga lunga strada alla chiara luce del mattino ed egli continuava ad affrettarsi lungo le case poi infine giunse all'incrocio e poi poi era andato a sinistra di nuovo per una bella strada ma molto più larga la conosceva naturalmente ma non si ricordava di esserci stato quella notte l'altra parte era talmente buio e ora si rammentò di un momento importante si era chinato lo sapeva con certezza ma quando si era chinato quanto era andato lontano per minuti per un'ora calma calma si disse di nuovo fermandosi rimase là e lasciò che la vita della strada gli scorresse intorno vestiti da estate giovani e vecchi passeggiavano tutti si rallegravano della nuova bella giornata nessuno si curava di lui cercò di fischiettare un motivo che proprio allora gli veniva alle labbra non ci riusciva aveva la gola serrata perché sei così agitato si disse poi sei andato a sinistra per un bel tratto e poi ti sei chinato quindi è in basso in basso da qualche parte questo è già molto molto saperlo ieri a quest'ora infatti eri ancora un povero diavolo ma perché ci si china? per sotterrare qualcosa allora l'ho sotterrato no so dell'altro ancora vi era un mormorio fra gli alberi allora l'ho sotterrato in un giardino no non era un giardino riecheggiava era una fontana sì una fontana e morborava io scesi per questo riecheggiava continuò ad andare su e giù per la stessa strada dicendo fra sé mille volte mormorava riecheggiava dopo un po' si interruppe e se era una fontana dove? dove? ma no fa ridere non era una fontana certo che no ed è bene che non fosse una fontana non potrai proprio trovarla è bene rise batteva i denti credeva di impazzire poi riprese mormorava e riecheggiava si trovava dinanzi a una mescita di liquori entrò e si fece riempire un bicchierino guardò di nuovo in strada attraverso le finestre le persone passavano indifferenti e liete non faceva che bere ora mi deve venire in mente nell'ebbrezza l'uomo ci vede più chiaro certo questa notte ho trovato la via nell'oscurità solo perché era ubriaco così ora la ritroverò quando uscì barcollava un po' ma il suo cuore era più leggero ora sono allegro morborò tra l'allero tra l'allà allegro e perché sono allegro? perché sento che mi torna la memoria a sinistra sì a sinistra eccomi qui e sono andato da qualche parte dove morborava e riecheggiava ora allegro lo troverai Veldain e perché sono allegro? perché sento che mi torna la memoria a sinistra sì a sinistra eccomi qui e sono andato da qualche parte dove morborava e riecheggiava ora allegro lo troverai Veldain era giunto in fondo alla strada e si trovò all'entrata di un grande parco un vento leggero soffiava tra le foglie vedi Veldain già si sente un mormorio avanzò barcollando per un largo viale di ghiaia ai cui lati alti alberi si povoneggiavano nel loro splendore di foglie sulle verdi panchine sedevano bambinai e giovani madri vecchi signori e studenti passavano loro accanto bambini giocavano con cerchi e sassi Veldain imboccò un sentiero laterale presto giunse a una libera distesa d'erba sulla quale addeva il sole il prato non era recintato qui nell'ombra della sera solevano giocare i bambini ora li erano distesi a dormire alcuni giovanotti Veldain lo attraversò barcollando le fronde si muovevano leggere piano sussurravano le foglie mormora mormora canticchiò Veldain poi si lasciò cadere sull'erba infocata e un cupo sonno lo colse dopo breve tempo si mise a sedere e guardò fisso innanzi a sé la sua testa era più libera e di nuovo prese a riflettere certo è mezzogiorno passato e ieri ero un povero diavolo tutto dipende dal fatto ma sì certo dipende solo dal fatto che io sia calmo abbastanza da ricordarmi tutto che sciocchezza alla fine dovrò pur ricordarmi adesso fa troppo caldo non si può pensare col sole di mezzogiorno che brucia sulla testa allora calma e aspettiamo che torni un po' di fresco si alzò e camminò lentamente per i viali del parco di tanto in tanto gli sembrava di doversi gettare a terra e scavare con le unghie nella sabbia dirrignavo i denti si morsicava le labbra di tanto in tanto si sedeva su una panchina ma non vi restava a lungo aveva l'impressione di dover urlare e imprecare all'improvviso corse via fuori da quel parco dove gli alberi mormoravano senza tregua non capiva cosa fosse rimasto là a fare per tutto quel tempo camminò per viuzze e vicoli ora lento ora veloce non pensava che non aveva ancora mangiato un boccone percorse in tutte le direzioni mezza città rapido con lacrime tira negli occhi e quando giunse la sera si trovò di nuovo in quella lunga strada di fronte alla mescita stanco morto e di nuovo entrò si sedette a un piccolo tavolo e si fece versare un bicchiere d'acquavite più forte e quando lo ebbe innanzi a sé e lo volle portare alle labbra non riuscì a bere le lacrime gli scorrevano sulle guanze e il volto tra le mani si inghiozzò e pianse come un uomo che avesse perso la cosa più cara al mondo da prima cominciavano a guardarlo la graziosa fanciulla che stava al banco e anche la gente che la cercava nuove forze o una nuova sbornie nessuno però se ne diede pensiero e lasciarono che il buon uomo pianzesse in pace come gli piaceva dopo un bel po' Veldan si asciugò le lacrime sul viso e vuotò il bicchiere d'acquavite se ne fece dare un altro e un altro ancora beve almeno per un'ora sulla strada i lampioni ardevano scese la notte cadde una pioggia sottile calda lo sferragliare di carrozze divenne più debole i vivai di persone più rado e Veldan uscì di nuovo si tolse il cappello e lasciò che la pioggia gli gocciolasse sui capelli l'aria della sera gli rinflescava la fronte prese a camminare lento dal mattino non si era più sentito tanto tranquillo ora al lavoro si disse ora lo troverai e per la centesima volta si ripetè a sinistra morborava e riecheggiava scosse il capo non è tutto è troppo poco guardò innanzi a sé e all'improvviso un lampo di speranza passò sul suo volto sono partito dal palazzo del circolo aspettiamo ancora un po' e poi facciamo proprio come ieri si si bisogna fare così e ora calma calma e di nuovo cominciò a passeggiare su e giù prese la pipa dalla tasca la riempì e l'accesa il tempo passerà e Veldheim attraversò ancora la città dovrei passare un attimo da casa ah è meglio lasciar stare ma è per mangiare nell'osteria dove mi hanno trovato ieri i signori no no più tardi quando avrò fame i minuti e i quarti d'ora passavano lenti il tempo si dilatava senza fine di tanto in tanto Veldheim si riposava per brevi istanti su una panchina poi si alzava di nuovo la mezzanotte non voleva arrivare le strade si fecero deserte la pioggia cadeva più fitta di prima poi la città riprese vita le carrozze passarono più numerose si incontrava anche più gente i teatri avevano chiuso le dieci erano passate dunque ancora due ore e cosa fare sino a mezzanotte di nuovo senza che gli potesse opporre resistenza qualcosa lo spinse in quella lunga strada mangiare? no non poteva ma bere sì bere da sempre un po' di calma allora di nuovo alla mescita ma no non in quella dove già lo conoscevano meglio in qualche osteria a mangiare un boccone così si beve meglio allora qui ed entrò in una piccola osteria si fece portare una pietanza e beve del vino mangiava lentamente indugiava tra un boccone e l'altro sopra la porta c'era un orologio certamente si era fermato no no solo che le lancette si muovevano così lente fuori sentì rintoccare l'orologio di un campanile contò nove dieci undici ah le undici ma qui fa appena le undici meno un quarto ah l'oste certo così si rimane più a lungo e si consuma di più si fece portare un giornale lo lesse dall'inizio alla fine con gli occhi ardenti con la ferma volontà di pensare unicamente a quanto leggeva ma non capì una sola parola pagò e uscì l'orologio segnava le undici e un quarto dunque mancava mezz'ora alla mezzanotte deserta senza vita la strada lentamente si diresse al circolo eccolo dinanzi a lui il portone era sparancato le finestre illuminate splendenti nella strada rischierata dalla tenue tremolante luce dei lampioni il cuore gli batteva mentre dal lato opposto della strada osservava al palazzo gli parve qualcosa di immenso una potenza di pietra si guardavano l'un l'altro le finestre sfolgoranti erano cent'occhi ardenti che lo divoravano e il momento gli ritornò alla memoria il grande momento in cui aveva fatto saltare il banco e si era trovato con pari diritti fra tutti quei distinti signori che sedevano allo stesso tavolo assù sì quelle erano le finestre e ora via ancora una volta ancora una volta a vincere quel denaro procedete con circospezione girò l'angolo la lunga lunga strada oltre ancora oltre a sinistra cercavo di non pensare a nulla così bene deve essere da questa parte e adesso un'altra strada bene era qui qualcosa infatti lo spingeva oltre così e ora sì là mormorava mormorava davvero cos'è ah il fiume forse era qui certo no sì si fermò innanzi a lui leggermente spumeggiante rilucente per i riflessi dei lampioni lungo le rive scorreva il fiume che attraversava la città e dall'altra parte altre file di case e lassù il cielo della notte coperto di nuvole dal quale senza tregua gocciolava la calda pioggia il rumore delle gocce cadenti si fondeva stranamente col pigro sussurrare delle onde allora qui e camminò lungo la riva a sinistra poi tornò indietro a destra e si fermò vicino a un imponente leone di pietra una statua alla fine del ponte qui si incamminò proprio allora passava una pesante carrozza il rumore si perse tutti intorno silenzio solo la pioggia e in basso le onde appoggiandosi al parapetto guardò giù confuso tremante che cosa mi ha condotto qui non dovevo venirsi e adesso? continuava a guardare giù lo colsero le vertigini all'improvviso un pensiero orribile lo fece sobbalzare forse l'ho gettato nell'acqua e cominciò a gemere come un bambino gettato nell'acqua perché ero ubriaco mi sono ubriacato e perché poi lassù e perché poi l'ho voluto nascondere a mia moglie a mio figlio me l'avrebbero forse rubato ma ero pazzo che cosa ho fatto che cosa ho fatto lo so che il bene mi confonde là dentro là sotto il denaro inseguilo Velden stupido ubriacone canaglia che non sei altro e si teneva stretto al parapetto mentre gridava furioso nasconderlo ho dovuto nasconderlo nel fiume sul fondo no non posso averlo gettato lì dentro tanto pazzo non è nemmeno il più pazzo del mondo ma dove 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 ma però già cessò nel cielo si mostrarono oscure strisce azzurre poi là apparvero delle stelle la città immersa nella notte giaceva in un sonno profondo di tanto in tanto un suono giungeva di lontano appena percettibile e il canto via via più debole di bevitori che tornavano a casa di nuovo silenzio e sotto di lui via da lui verso i monti nascosti il fiume con il suo monotono mormorio a lungo molto a lungo rimase là appoggiato gli occhi erano ormai asciutti in lui era tornata la calma di nuovo un soffio di vita dall'altra parte del ponte carretti tirati da grassi cavalli prima uno poi due o tre insieme i contadini arrivavano dalla campagna per il mercato l'orologio di un campanile vicino scoccò le ore un colpo due e poi di nuovo una profonda immensa pazza Weldain lasciò il ponte e il mormorio si perse dietro di lui quando non riuscì più ad udirlo volle tornare indietro ma scosse il capo e proseguì il suo cammino privo di pensieri avanti guardò i ciottoli del selciato ai suoi piedi cominciò a contare i passi continuò a contare giunse fino a cento trecento sei cento poi smise quel pensiero lo assalì di nuovo dovete di nuovo pensarci si può continuare a vivere così si domandò e che cosa ne sarà di me ora sono ricco sono povero lo troverò non devo nemmeno trovarlo ma sì è naturale verrà il momento in cui mi tornerà in mente mentre sono a letto o domani tra alcuni giorni quando sarò di nuovo tranquillo avanti avanti fino al solito soborgo a oriente la grigialuce del mattino presto tutto si risveglierà al nuovo giorno al nuovo lavoro e io pensò Veldain anch'io di nuovo al lavoro io il milionario salire di nuovo sulla scala e pitturare e ancora stamattina mi appartenevo al mondo intero là innanzi a lui c'era la casa dove abitava si spaventò scorgendola all'improvviso lassù la sua finestra era aperta le tende abbassate si muovevano leggermente Veldain si appoggiò un attimo al portone poi prese la chiave e spalancò l'uscio gli sembrò un suono orribile quando si richiuse da solo ogni speranza ogni fortuna era ormai alle sue spalle lentamente salì per le scale tornando all'antica miseria che sono ortra un oss초 o o sì Ortra o o ortra et o o o o o Grazie a tutti